o la cantante o la dottoressa o la dentista fammi sentire una canzone come canti vediamo mi fido di te io mi fido ah bella quella di Ligabue vai non è di Ligabue di chi è? di Giovanotti ah scusami cantamene un altro pezzo senti mi fido rabbia stupore la parte l'attore dottore che sintomi ha la felicità ferma meglio che fai la dentista lo sai? no fammi sentire tu come canti va bene che canzone vuoi che ti canto? ah una di Ligabue va bene? decidi tu di Ligabue ti piace? va bene mi fido di te non è di Ligabue e di chi è? è di Giovanotti si chiama Giovanotti perché il suo nome d'arte Giovanotti si chiama? fra 30 anni come si chiama? vecchiotti? no sempre Giovanotti e no quando sarà mi fido di te avrà conosci Ligabue? chi è? è un amico di Ligabue mi fido di te oh madonna